Lo vedi? Te ne devi andare! Sono stanco! Tu stanco? Sono io stanco di sentirtelo ripetere! Basta! Io non vado da nessuna parte! Ma è 21 giorni che sei qui! Te ne devi andare! Li hai contati! È così penoso stare qui con me! È tempo che tu te ne vada! No! Sei tu che vuoi che io me ne vada! E non solo perché! Io qui sono al sicuro! Ma qui non c'è più niente per te! Ci sei tu! E mi basta! Io ho fatto tutto quello che potevo! Adesso tocca a te! No! Io non voglio fare niente! Io voglio rimanere qui! Tu? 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 l'ultimo. Non ho più niente da parte. Ci deve essere un modo per restare qui! La decisione non è tua. Non hai scelta. Non ho mai. Grazie a tutti.